Salve, 26 di giugno, festa e memoria di San Vigilio, morto nel 405 d.C. Si tratta di un patrizio romano che studiò ad Atene e che si stabilì con la sua famiglia nel Trentino. Divenuto vescovo della città di Trento, riuscì ad estirpare quasi completamente il paganesimo dalla sua diocesi. Tuttavia fu lapidato nella valla Rendena per aver abbattuto una statua di Saturno. Il nome deriva dall'antico latino e par che significhi vigilante. Quasi un sottile impegno a ciascuno di noi ad essere delle persone vigili, delle persone attente. La vigilanza sappiamo è un grande valore evangelico. La chiesa ricorda oggi anche i santi Baboleno, Corbicano, Davide e la santa Perseveranda e la beata Giovanna, Gerard e Teresa. A tutti quanti hanno questi nomi auguriamo un augurio di buon onomastico. Sia lodato Gesù Cristo. Sia lodato Gesù Cristo.